Serata noiosa, nulla da vedere in TV. In questi casi ricordate che lui vi ha lasciato un segnale. Salve a tutti cari amici e bentornati sul mio profilo, benvenuti se è la prima volta, profilo, canale, scusate, sono sempre il vostro Sion. Quindi, che dire, siamo pronti per proseguire con il nostro quarto ufficiale episodio di Kingdoms of Amalur. Siamo sempre al comando del nostro personaggio Sion, che ho trasformato molto di più in guerriero, appunto, diciamo facendo una nuova palingenesi. Ho resettato il personaggio, lo vedremo in gioco direttamente. E che dire, cosa importantissima del nostro personaggio, che abbiamo un nuovo set, come vedete, il set superstite, lo otteniamo praticamente con la DLC I Denti di Naros. Abbiamo un nuovo spadone e i pugnali ce li ho già da un po'. Quindi questo, abbiamo sempre qualche abilità anche dall'altro, oltre ad essere guerrieri. Quindi, ragazzi, allora, questo è quanto, è la situazione attuale del nostro PG. Prima di partire con il nostro episodio, ci tengo a fare la pubblicità al canale di un caro amico, un cosplayer come me, che è appunto, o come ero io un tempo, che è appunto il Vecchi 82. Lo trovate sempre nei miei consigliati nella mia homepage. Ve lo lascio in descrizione con miniatura video a fine video, appunto, per cliccarci e andarci direttamente. Fa dei vlog, fa dei video anche critica alle volte, fa dei video descrittivi su manga, videogiochi, anime che ha visto personalmente, ho provato personalmente. Quindi fa sempre lavori abbastanza dettagliati di ogni cosa. Vi invito ad andarlo a seguire, perché c'è sempre quell'ironia che non guasta mai in ogni suo video. Detto questo, ragazzi, salutando il nostro amico Ricky, noi siamo pronti a partire. Vi ricordate Alyn? Se l'altra volta, come si dice, siamo venuti nell'episodio 2.5 da Alyn e noi dobbiamo entrare qui, nella Casa delle Ballate. La prima volta che ci spingiamo anche nella quest ufficiale così avanti nella Casa delle Ballate, ma andare da Alyn è meglio che andare da Argarth, no? Infatti credo che stiano parlando, vedete? Why would such a thing be revealed to a child of dust? Stanno parlando del nostro codice. Alyn è là e la nostra missione è vecchi amici, nuovi nemici. Alyn Shear mi ha aiutato a recuperare il codice del destino a Dellak. Il codice contiene le memorie dei fari. Senza aiuto non riuscirò mai a scoprire i segreti. Alyn mi ha consigliato di raggiungere lei e i suoi contatti fari alla Casa delle Ballate. Quindi andiamo a parlare con Alyn, eccola qui. And here I was beginning to think that you'd never show up. This is Lionel, lore master of the House of Ballads. Give the codex over to him, and he may have your answers. Questo file può essermi dunque d'aiuto. Lore master Lionel has devoted centuries to the study of lore and ancient fae stories. The codex you found isn't just any lore stone. Just talk to him, and I'm sure he'll be able to shed some light on the issue. Parlami di te però, Alyn. I'm a woman of many talents, and we're all taught that we must use our talents for the greatest good, right? E cosa mi sai dire qui della Casa delle Ballate? They do not have a written language, so their tales are their lifeblood, their history, and their future all in one. The House of Ballads is where they enshrine these legends and celebrate them, time and again. Allora, parliamo del codice del destino. The Codex of Fate is no simple lore stone. It's more subtle and complex than any mortal could comprehend. But a lore master of ballads may be able to interpret it. Allora, la Corte del Sole? The Summer Court, or the Seelie Fae if you prefer, embody the growth and energy of nature. But they can still be as aloof and uncaring as a brutal summer day. The current High King of the Fae is Titarian, the wisest of the Summer Court. While Gadflow has undermined the Winter Court, he tries to keep their cycle in balance.
Gadflow è quel che ha guidato la ribellione dei Tuatha. Quindi chiediamo della corte del gelo. Winter Court, or the Unseelie, embrace the destruction and decay of nature. They aren't evil, but they aren't exactly the best of friends. Normally they share power peacefully with the Summer Court. But since the Tuatha have seized power, there is neither peace nor predictability. Chi fai? For a long time they were content to keep to their play of the summer and winter courts. Now we fight Gadflow and the Tuatha for our very existence. Allora, il fato? A close friend once told me, strive to be whatever you want to be. Fate might be a lie, but if it isn't, then worrying about it won't change a thing. E questo Grignard? Lionel's one of the greatest balladeers amongst the Fae, and the most learned lawmaster you'll find outside of Issa. And as it happens, he owes me a favor. Questa guerra che sta arrivando? You haven't been around much, have you? The Tuatha have been pressing west from their home in Alabastra. Right now, they're only threatening my people. But if we fall, the Tuatha will turn their eyes to the other mortal races. E il re Titarion, scusate. Titarion isn't quite what you'd expect from the High King of Summer. But he hasn't got the arrogance of his cousins, or their cheer. Ever since Gadflow killed the High King of Winter and started the war, Titarion has become distant and melancholy, and blind to the dangers around him. Quindi Titarion guida la Corte del Sole, mentre Gadflow, che sta guidando la guerra, quella del gelo. Ultimissima domanda, cosa pensi dei Tuatha? The Tuatha are a radical sect of Fae within the Winter Court, led by Gadflow and his insane rants about their new god. They've taken power and declared war on mortals. They use raw prismia to enhance their power, and their devotion borders on madness. But the most terrifying thing to the Fae is simply the fact that their siblings have changed so completely. Anyway. Beh, abbiamo chiesto tutto, quindi è il momento di parlare con Grignard, scusate. Vediamo. Ok, si sta alzando. Con You calma, must be Lady Shear's friend. She speaks very highly of you. An occasion rare enough to be worth recording in its own right. But let's see this codex. Sapete tradurre quanto c'è scritto sopra? The fabled Codex of Destiny. When the Fate Weavers formed their order, our High King gave his own wisdom to assist them. To have such knowledge in your hands is a tremendous gift, but why did it reveal itself to you? Perché Argarth ha detto che io non ho un destino. Nonsense. All children of dust have a story that is written before you see your first dawn. Now, I can only make out some parts, but this is odd. The Codex speaks of an exception, a void, an end to the endless. This is simply too much. The High King would never pawn such absurdity off as wisdom. Vi assicuro che è tutto reale. I'm sure you think it is. I fear you must have been taken in by a forgery. A perfectly created one, perhaps, but a forgery nonetheless. But this codex speaks of impossible things, changes to fate, death of the immortals, and other heresies. To ascribe these lies to the High King would be... I'm sorry, but I must ask you to take it away. I will have no part in these lies. Siamo sicuri che il codice sia falso? Is there a meaning to it? Only its author could tell you. Mi parli della Casa delle For ballate? you, tales are naught but a reminder of your inevitable decline. But for the Fae, our tales are eternal reminders of our truest selves. Here we celebrate the very heart of our kind. The greatest of our tales, reborn and relived. La Corte del Sole. All of us in the western Feylands are subjects of High King Titarion. Our presence maintains the natural balance, bringing the green of spring at winter's end. Interessante la vostra razza. We are the story that is told in every age, with different words, with the same meanings.
We are the blazing summer and the brooding winter, forever following one another. We are as we have always been and shall ever be, no more and no less. E questo re del gelo, Gatflow? He is an offense to our people. He upsets the natural order, and his war breaks the cycle. I will speak no more of him. Ah, proprio. Mi parli di lei. As antiquarian, I'm keenly aware of the lesser ballads in Fae telling, and do my best to ensure that they're not lost in the wide river of time. I'm keeper of the Echo Stone here in the House of Ballads. It has only come to us recently, but I find its purpose most fascinating. Ho capito. E ho sentito parlare anche di questo alame bianco. The role of the storyteller is the most important to the Fae in the Court of Summer. He watches the telling as it unfolds. His gaze is not on one ballad, but all of them. E cos'è questa narrazione da cui dipende tutto? Every creature has its story. The wake it leaves behind in its travel. That is a telling. It is a narrative of defeats and victories that give every life meaning. Our Fae telling goes on from creation deep into the hidden end. Until then, we celebrate the small songs, the ones that celebrate the spring in which we find ourselves. La pietra della reminiscenza è quella pietra che hai detto di lei. It is a new relic crafted by several of our most attuned Fae mages. Usually the notion of new repels me, but in this case, I can't help but feel a spark of curiosity. The Echo Stone can be used like a lore stone to experience past narratives, stories that have long since left the lips of their tellers. However, one can only use the Echo Stone if he has the right matching cairn, a magical key devised by Hallam the White himself. Si parla ancora di alame in bianco, dunque. E l'ultima domanda, mi parli del sommo re. His wisdom is above us all, even the lords and ladies of the House of Ballads. The High King guides us in all the grand telling of the Fae. Quindi ragazzi, abbiamo scoperto altre cose sulla cultura Fae e dobbiamo parlare con la bella Alyn. Lionel spends his life cherishing old stories, but show him something truly new, and he dismisses it. Tragic. Cosa facciamo adesso, Alyn? First of all, we ignore this fool. Most Fae aren't comfortable with change, and you are certainly something new. I'm afraid that only one person will really be able to help us with the Codex. The High King himself. Cosa possiamo fare per incontrarlo? It would be difficult. His court is in the city of Isa. Very few mortals are permitted in its gardens. I do know one individual who can grant you permission to enter, but you'll have to meet him alone. Come mai da solo? Nirelem is a private person, and he carries a grudge against me, although perhaps person isn't the right word for him, nor is him. You'll find him in southeast Dalentoth, at Caer Nirelem. Just head towards the giant tree, and, well, you'll see. Andiamo da Nirelem. You'll have to meet him on your own. I'd accompany you, but Nirelem and I have our disagreements. Quindi parliamo ancora del codice del destino. That codex isn't just a complicated lore stone. It seems to tell a tale most Fae don't want to hear, and created by High King Tessitore himself, no less. Interesting. Questo Nirelem? Come Nirelem mai is non the vi oldest capite? living mortal. He remembers the time before even the Fae called these lands home. You should see how they cherish him. He rarely grants an audience to visitors. His tenders say he knows the future as well as the past. It makes him very particular about what he says. Quindi è qualcuno di così antico, Nirelem. Parliamo del prismerio. We've known for a long time that Prismere crystals allow us to store and focus magical power. The gnomes use it in their grander inventions, when they can get it. But we have no idea how Gadflow got a hold of so much of it. It makes his Tuatha the most dangerous army I've ever seen. Ok ragazzi, allora, questo Nirelem è così antico da quello che ci è appena stato presentato che potrebbe essere, andate all'albero grande, ha detto potrebbe essere uno qui ragazzi.
Però non ci vedono, eh. Prendiamo la chiave della primavera. Un fortarello minore, ragazzi. Non... ha pur sempre un passato da pirata e bucaniere il nostro Sion Silver, quindi in base alla sua razza, quindi da cui proviene. Detto questo, potrebbe essere un tarante gigante, non mi ricordo più molto bene questa parte di trama, ma vediamo come dobbiamo svilupparla. Quindi usciamo fuori e una volta che usciremo fuori, perché avremo i viaggi rapidi, una volta fuori dalla nostra casa delle ballate, io la mappa, come ben sapete, l'ho già esplorata parecchio, vediamo dove andare. Potremmo optare per andare ad incontrare Argarth, perché dobbiamo incontrare tutti e due, e calcoliamo come si chiama? Calcoliamo anche il discorso di un tragitto che faremo. Allora, eccoci fuori. Dunque, vediamo la mappa. Allora, ci viene detto di andare qua ad incontrare Alyn, quindi dovrei viaggiare ad Ador. Però da qui arriveremo prima ad Indenir, no? Che è dove ci aspetta Argarth. Quindi scusate, missioni, caccia e cacciatori. Argarth può aiutarmi a trovare i Tuatha che mi stanno attaccando fin dal momento della mia resurrezione ad Alistar. Dovrei incontrarmi con lui alla locanda dei tre lanterne ad Indenir. Quindi, decisamente ragazzi, a livello di trama noi passiamo di qui e poi raggiungeremo dove c'è Caer Niralim. Ecco qui, quindi andiamo in questa cittadina, dove ovviamente ho già fatto tutte le quest secondarie, mi pare, più o meno, quindi andiamo lisci, no? In questa zona. Mano a mano che il gioco avanza, io faccio tutte le missioni secondarie per essere overlevellato per la zona in cui arriviamo e appunto essere già libero da qualsiasi problema. Allora, questa è la locanda, vediamo. Dentro. Allora, qua in teoria incontriamo Argarth, quindi i nostri due alleati. Per il momento abbiamo due alleati che ci stanno aiutando, un tessitore e una sexy elfa docca al fare, da quello che abbiamo visto. Ecco qui Argarth, e qui è bancone. It's your fault that I can't pay my tab, you know? I wasn't ever supposed to come back here in the first place. I've spent the last 20 years knowing what fate had in store for me. And then you... Damn it. I thought I had my life figured out. Beh, io non volevo fare niente di male, Argarth. I know. It's just... I wasn't always the man I am now. In my youth, I was quite the warrior. I fought beasts the size of trees, was celebrated by mortals and fae alike. When I was initiated into the Fate Weavers, I thought it was a reward for my good deeds. The first time I saw my own fate, I realized it was nothing but a curse. Cosa avrete visto di preciso? My own death, of course. But not a hero's death as I had always dreamed. I was going to die alone and unknown, killed by an Etin and used for stew. It was a terrible end. But I knew it was part of fate's greater plan. Then you came and changed that future. You stole my part in the tapestry. I was at peace with knowing the worst. But what do I do now that there's nothing to know? Beh, potete ancora essere un eroe, credetemi. You're right. My glory days don't have to be over. And as long as I'm around you, I don't know how my story will end. That means I've got to make sure you stay around in one piece. Maybe this old trinket from my youth will help. After all, I don't just owe you my life. I owe you my future. Allora, intanto avete localizzato dove sono i Tuatha? Why, I once tracked the Yeth of Avgrun on a moonless night by smell alone. Fey or not, I could have tracked those Tuatha sober. They've set up in a cavern north of town, complete with some way of scrying your location. That's how they found you so easily. I have a plan, but it'll take the both of us to work.
E avete scoperto qualcos'altro già che ci siamo? These soldiers were sent out with one purpose: finding you and making sure you stay dead. Everything else, the well, Arden, Hughes, have all been collateral damage. They're using something big to track you. They call it the Eyes of Tirnoch. Smash it, and they won't be following you anymore. The main entrance is heavily guarded and will require a strong attack. The other route is trapped. It'll need a subtler approach. Come mai mi danno la caccia in generale? I don't have an answer for that. I can't imagine what about you made Gadflow send his troops across the continent. Allora, utilizzeremo l'assalto principale, siamo più guerrieri noi. Straightforward and direct. A warrior after my own heart. I'll cover the back and make sure they can't escape to report back to whoever sent them here. Let's track down some trouble. Allora, direi che siccome a nord da qui sicuramente è più vicino che raggiungere Caer Nir Alim, e direi che possiamo avviare ufficialmente nella terza parte del video questo assalto. Quindi arriveremo fin dove arriviamo, poi per il resto vedrò di gestirmi io. Quindi allora attendiamo. Adesso guarderemo sulla mappa dove dobbiamo andare. Quindi allora vediamo, lui sta andando verso nord. Lo dobbiamo seguire, ragazzi. Non ci fa vedere la mappa dove andare. Forse è meglio così, non ci sopportiamo un altro violento caricamento. Allora, là abbiamo un... ok. Muoviamoci. Seguiamo il nostro amico Argarth. Ok, utilizziamo la nostra figlia berserker, ragazzi, la nuova abilità di frenesia, vedete, che abbiamo attivato. Ci consuma una parte di mana ma rimane sempre attiva per potenziarci. Quindi quando combattiamo o giriamo la mappa è consigliabile averla sempre attiva. Salire in alto. Ok, nuovo località scoperta, visto le cacciature. Ingresso ovest, deve essere questo l'ingresso di cui lui ci parlava. This is the front entrance. You'll face their strongest guards, so it's no place for subtlety. Find their scrying mirror and smash it. I'll slip in the back and make sure none of them escape. Abbiamo scoperto come mai mi danno la caccia, qualche idea? I don't have an answer for that. I can't imagine what about you made Gadflow send his troops across the Questa è continent. la frase che c'era già stata detta in parte. Small groups sometimes make their way to Erethal. I don't think they've ever been this far inland. E adesso? Just go inside and find those scrying mirrors. Don't worry, I'll be coming along to help. Parlatemi di voi. Thanks for giving an old man another chance. It's good to know I've got a future again. And even better not to know what it is. Quindi stiamo cambiando anche il suo destino noi, eh? Cosa pensate di Alyn Shear, quell'elfa che ci ha aiutato? Whoever that Alyn Shear is, I don't think she's our enemy. If she wanted us dead, she could have killed us while we were weakened. But she's still trouble. Reminds me of a dark elf who left me half naked and tied to a bar guest once. Now those were the days. Bei tempi, dice. Il codice del destino? The immortals inscribe their knowledge of fate into the living stone. I always thought it was a poetic way of talking about the theater. But there it is.
in your hands. Keep it close, child. Beh. E la corte del gelo? Questo Gatfru? You know the summer court in Issa? Well, the winter court are their darker siblings. They're not evil, but they're definitely not nice. Beh, in teoria, ragazzi, abbiamo veramente troppe cose da chiedere, ragazzi. Quindi chiederemo principalmente solamente di Gatfru. Gadflow is just some trumped-up fae who started hearing voices, I gather. But a crazy with an army is still a threat, sure enough. Sapete che sono amante dell'approfondimento, ma così tanto non erano veramente troppe voci da sbloccare, quindi meno male a livello di lore abbiamo sbloccato quello che mi interessava. La corte del gelo allora non sono i comandi di Gatflow, però è la parte oscura del nostro, della corte del sole. Allora, ero venuto ad andare in furtivo, speravo di poter riprendere le spalle, ma alla fine ho scelto l'approccio più violento, quindi lo stadio appunto di frenesia ci fa infliggere parecchi danni in più, come vedete. Ok, allora abbiamo assaltato proprio il campo di Tuatha direttamente, come vedete, quindi raccoglieremo i vari item che abbiamo modo di vedere qua. Qua abbiamo una cassa, ok, passiamo di qui e proseguiamo. Quanto è grande questa rovina, ragazzi, guardate quanta strada dobbiamo fare, quindi non la facciamo tutta in questo video, andiamo avanti il più possibile. Eccoli qua, e direi che è il momento di scatenare il nostro fatto, se ce lo lasciano fare, ovviamente. E qua troviamo un fuoco da campo, probabilmente, e c'è anche un luogo segreto. E qua una cassa. Non so se grandi ricompense, è molto meglio ciò che abbiamo attualmente. Ecco qua, altri soldati che usano l'arco. Non possiamo un problema per noi, assolutamente. Vediamo di qua. Non c'è nulla da prendere, sembra tutto parecchio buio, Queste caverne di luce naturale di questi muschi ericheni, come diceva Diego Batantuono in Attra, flagello di Dio. Quindi, per chi è un po' vintage e conosce. Allora ragazzi, io continuerei l'esplorazione di questo dungeon nel prossimo video, perché sono veramente a tempo limite. Vi ricordo ragazzi il canale del mio amico i pressi del Ricchi 82, a breve qui in descrizione, sotto in descrizione, ma anche con miniatura video. Vi chiedo inoltre, se vi è piaciuto il video, di lasciare un like che aiuta una cifra algoritmo di questo video del mio canale, ma soprattutto vi chiedo di iscrivervi se vi piacciono i miei contenuti. Iscrivendovi al mio canale saprete sempre quando carico un nuovo video qua su YouTube. Noi ci vediamo alla prossima, grazie a tutti di aver visto questo di video e ciao ciao!